C'era una volta al centro parrocchiale un gruppo musical formato da animatori e giovanissimi. Tra questi c'era un giovane di grande talento, Stanislao, che passava le sue giornate tra la saletta ministranti e le prove del musical, in attesa che il suo talento potesse essere mostrato. Insieme a lui però nella compagnia c'era la malvagia regina Esther, che ogni giorno, invidiosa della bravura altrui, interpellava il suo magico specchio consigliere. Magico specchio consigliere, sorgi dal parco l'ancora, tra canzoni e balletti io ti chiamo. Parla, mostrami il tuo volto, Baldazzi. E Gio Domina, dimmi Esther. Baldazzi, servo delle mie brame, chi è la più brava di tutto il musical? Brava, tu sei brava Esther. A ballare sai ballare, a recitare sai anche recitare, a cantare vabbè ci arrangiamo. Ma ahimè nel musical c'è uno molto molto più bravo di te. Brutto per lui, dimmi il suo nome. Vabbè, al lupo l'adoro e i riccioli al vento. Tutte le mamme lo adorano e le pizzoche impazziscono per lui. Stanislao. Scendi in piazza che facciamo festa. Vediamo chi c'è giù al centro. Ma come è bello questo centro, c'è anche il pozzo, ma non c'è l'acqua. Annalisa, speriamo che non mi viene Don Mariano. Oh, come è bello, il vescovo Arturo sarebbe contento. Beautiful, beautiful, Jesus makes me beautiful. And Jesus... Ah! Annalisa, che ti fai qua? Dobbiamo fare la celebrazione! No, Stani, io non posso. Don Pasquale mi ha detto che devo andare nel salone... Ma no, vai! ...a pulire le sedie. E poi devo andare alla casa di riposo. Non posso. E poi cosa faccio? Dobbiamo cantare la canzone. Ti faccio sentire. Signore, pietà di noi... Signore, pietà di noi. Ma a me non piace questa canzone, Stanislao, non la so cantare. Dimmene un'altra. Annalice, spastriata. Vabbè. Sentinella, quanto resta della notte? Ah, sì, questa mi piace. Il vescovo Arturo sarebbe contento. Non posso credere alle mie orecchie, maledetto Stanislao, lo dirò a zio Pasquale.